Mi ricordo perfettamente di quel momento in cui io, che ero una bambina qualunque, che si sentiva così uguale alle sue compagne, di colpo mi fu detto che non avrei più potuto frequentare la mia scuola. E che cosa pensa un bambino di 8 anni che si sente dire che è stato espulso dalla scuola? L'espulsione dalla scuola è qualcosa di molto grave a tutti i livelli scolastici, è proprio l'estrema soluzione per togliersi di torno uno studente che deve aver fatto qualcosa di grave. Io non avevo fatto niente di male, mi consideravo così uguale alle mie compagne di scuola che da quel momento invece anche loro mi considerarono diversa. E fu la prima volta che cominciai a chiedere perché, e tutto sommato mi verrebbe anche adesso da chiedere perché se non avessi avuto tante risposte in questi anni, di tutti i tipi, di tutti i generi, etici, politici, storici, filosofici, possiamo andare avanti delle ore, per cercare di spiegare, di dare la risposta a quel perché di una bambina che ti vede esclusa dalla scuola. E quello fu solo l'inizio. Fu l'inizio di un tempo in cui, dopo essere stata considerata diversa, diventai anche invisibile. E c'è un gioco crudele che si fa tra bambini, che si decide anche tra bambini molto piccoli, che mentre si sta giocando si decide che uno di quelli che giocano diventerà invisibile. E questo più dirà: ma no, ma io sono qui, questo è il mio nome, sono qui. E il gioco crudele è di continuare a dire fra di noi qualche cosa, escludendo quello che è diventato invisibile. E anche se quello piange, si dispera, resta invisibile finché non finisce il gioco. Ma quando il gioco non è un gioco, ma è una realtà, beh, allora può succedere veramente di tutto, nell'indifferenza generale o di quelli che continuano il gioco. Che il gioco può essere un gioco infantile, poi può diventare un gioco infame. Quello è il mio ricordo dell'esclusione dalla scuola e di come nella mia sensibilità di bambina la cosa che mi ricordo di più è l'espressione degli adulti che mi comunicavano che ero stata espulsa dalla scuola per la colpa di essere nata, non perché io avessi fatto qualcosa di male.